Bias, the game. Per me, the game of the time, my life, il mio dipinto, rappresenta la mia vita. Quando ero piccola, dai nuotate a mare, nel mare di Mondello, meraviglioso. Quando ho iniziato a dipingere da piccola, il corso in accademia, la vita di accademia, la mia famiglia. Il mio angolo di pittura Bias, the game, the time of the game, il mio dipinto, my life.